Vai, vai. Anna Sant'Essa Gussu! Significa il Russo! Significa il Russo, significa il Russo. La mano! La mano! Vai! Ficore! Ficore il Russo! Ficore il Russo! Gussu! Domenico lo faccio! Vai! Vai Gussu! Vai Gusus! Santi, vado a tirare a te! Santi, mi dame il culo eh! No, ho fatto voglia, ho fatto! Vai Gusus! Faccio una forza! 10! Vai come domenica! Faccio una forza! Vogliamo! Vogliamo! Eeeh! E di sa a tirare, e di sa! Bravo Gusus! Perfetto!